Musica Benvenuti ragazzi, ben ritornati dal vostro giocatore Siamo tornati signori di nuovo su Clash Royale Ed oggi ragazzi come state vedendo siamo a 2951 coppe ragazzi Con quel deck che io mi sono creato Probabilmente ho recuperato tutte le coppe che avevo perso Le 500 coppe in più ne ho preso altri dimoscento e pasta Ragazzi ho fatto una strage incredibile Allora hanno fatto anche dei aggiornamenti Offerta speciale disponibile Festeggia il tuo arrivo in Arena 8 Ah ok vedi con 10 euro Questa è una cosa buona ragazzi Con 10 euro posso prendere un bel magico Un secchio di gemme e un vagone d'oro Ragazzi non è male eh Non è male sinceramente Termina tra 6 ore quindi si potrebbe prendere questa cosa Si potrebbe prendere però semmai lo facciamo dopo Allora ah ok prossimamente infatti Avevo sentito anche che stavano inserendo le nuove carte leggendarie Vogliono inserire i nuovi bauli dove vi può trovare la carta leggendaria Cioè praticamente il ratio tra 14 ore a breve è un'altra leggendaria Due leggendarie e un'altra carta quindi buono qua Questo ragazzi è il deck che io utilizzo E che sono arrivato a 2950 coppe ragazzi Ci provo Vediamo se riusciamo ad arrivare a questa cazzo di Arena Legendaria Portandoci a casa queste nostre Allora Primo scontro in Arena Legendaria Ragazzi io mi sto sentì male Lo giuro mi sto sentì male Vediamo un po' ragazzi Vediamo come si prospetta Ok lui ci lancia questo Gli mettiamo questo qua Gli mettiamo questo e rompere le pa... Ok non t'ho fatto nulla Madonna mia Che agitazione Vai così Io direi di provare ragazzi Ci proviamo Speriamo con i moschettieri Vediamo se ci dice bene Gli la buttiamo giù Ok aspetta un attimo Ah peccato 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 Però un po' di danno gli abbiamo fatto E non ti incazzare perché non sto a fare niente Buono Il danno ragazzi è quello importante Perfetto Beh intanto non ci fa tanto danno Quindi risparmiamo il nostro Elisir Ragazzi devo arrivare in Arena Legendaria Porca puttana ci devo arrivare assolutamente Allora direi di fare 549 Quindi possiamo mettere estrattori di elisi Così almeno si carica bene Il nostro mini pecca Abbiamo i cobri ragazzi Ok lui ha usato la scintilla La scintilla è un bel dito al culos Quindi barile goblin Proviamo subito ragazzi Facciamo la La nostra tatticuccia Non funziona la nostra tatticuccia No perché ci ha messo anche quello Ho mai detto Ok Non è male ragazzi Non è male Non è male Eh la scintilla so problemi ragazzi La scintilla c'ho problemi Ne so problemi veramente tanti La scintilla No no ancora no Ancora no ancora no Ancora no Ancora no meno male Meno male ragazzi Fermi tutti Proviamo di nuovo Barile goblin Vediamo se lui c'ha la scarica No c'è i sgherri Dai dai Voglio così E uno andrà a fanculo Dai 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 E uno andrà a fanculo Buono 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 ragazzi E uno andrà a cagare Fermi tutti Ragioniamo Ragioniamo Allora Se lui adesso Dovunque mi lancia Sto messo male Ovunque mi lancia Sto messo male Quindi direi di fare Proviamo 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 Eh ho fatta la cazzata Ho fatta la stronzata Ho fatta la stronzata Ho fatta la stronzata Si torna in pareggio Si torna in pareggio Si torna in pareggio Vai Barile goblin Vai mini pecca Oddio raga Oddio raga Oddio raga Oddio raga È andata giù la torre È andata giù la torre signori È andata giù la torre signori No te dobbiamo proteggere Cazzo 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 Non ci ho pensato la mia Tre Due Uno Mamma mia Va a vincere Mamma mia Va a vincere signori Ah non è cambiato pure tutto Ah fighissimo così ragazzi Eh questo è figo Porca miseria Due mila novecento ottantadue Oddio santo raga Non so se ci riesco Devo vincere anche questo ragazzi Se vinco questo Sono ufficialmente in arena leggendaria Perché mo me sta a far batte qui Nuovemine novecento Nove coppie Questo c'ha Questo c'ha asfalta Questo c'ha asfalta ragazzi Proviamo la combo Vediamo se ci lancia qualcosa di lui No Ok Pensavo che mi lasciava i goblin Quei piccolini Invece no Perché di solito Regale con le frecce Voi non credete Ma sono molto utili Perché tante volte Mi lanciano dei goblin piccoli Delle pallette di fuoco Che se io gli vado a rompere le palle E butto giù la torre In mezzo secondo Eh qui è tosta Qui è tosta Va con le guardie Va con le guardie A rompergli le palle Alla principessa Qua così Di nuovo così Che ha spiegato la Ha spiegato la scintilla Regà Anche se sicuramente Non abbiamo perso una torre Ma anche lui sa che l'ha persa Anche lui l'ha persa Madonna mia che sfiga Quella moglie lanciamo Anche delle semplici fre- Ecco basta una freccia Della principessa E quella sta per terra Vai così Ok una torre per uno Regà Una torre per uno Joker non fa cazzate Dai condomatore Dai condomatore Dai Cazzo Cazzarola Cazzarola Regà Ti prego Orca miseria Eh no Ce l'ha ammazzato Ce l'ha massacrato Perché ce l'ha cercato Regà no Ho fatto degli errori incredibili Ho fatto degli errori incredibili Fermi tutti Fermi tutti Ok Ho fatto degli errori incredibili Ok mamma mia Mamma mia Mamma mia Eh no Me la butta laggiù Porca miseria Qua ho sbagliato regà Però qua Questa era tosta ragazzi Qui ho sbagliato anch'io Però era tosta signori Meno 29 Siamo di nuovo A 2953 Eh tosta regà Arianna nella leggenda Dai ti prego Eh ma cazzo Ma qua sono tutti forti È vero Allora apriamo subito A fare sempre la nostra combo E veniamo un po' a lui Che ci mette addosso Ok Allora il fulmine Ma l'ha lanciato una merda regà L'ha lanciato una merda Come cicodo Come cicodo Che l'ha lanciato malissimo Come cicodo Che l'ha lanciato uno schifo Dai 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 Che la buttiamo giù Dai che la buttiamo giù ragazzi Dai che abbiamo vinto questa Dai che abbiamo vinto E questo non c'è avuto proprio speranza Regà Questo l'abbiamo fatto veramente Tanto tanto male E qui ci siamo presi Delle coppe veramente importanti Eh Ve lo dico 30 coppe Minchia Minchia 30 coppe ragazzi 3 a 0 secco così 2.983 Mannaggia la miseria Devo vincere questo qua Se vinco questo Andiamo in termina leggendaria 2.931 Però se perdo contro questo Me ne leva veramente tante Di nuovo combo ragazzi Di nuovo combo Vai Vai Non mi dite perché ho lanciato prima Eh ma va bene Ok Buono Mamma mia ragazzi Buonissimo Buonissimo signori Buonissimo Buonissimo Ragioniamo eh Ragioniamo ragazzi Perché qua è whatsapp Basta rompere il palle La vedo traggia Qua si va 1 a 1 1 a 1 signori E niente Whatsapp Continuerò per il cazzo Su whatsapp Ok Ok Fermi un attimo Fermi un attimo Madonna quanti scheletrini Quanti scheletrini Mamma mia Questo mi ha fatto male Questo ragazzi Mi ha fatto male Se ci dice culo Forse No non ci dice culo No per un pelo Annaggia la miseria Non ci ha detto culo Per niente Regà Regà proviamo l'ultimo attacco Proviamo l'ultimo attacco Vediamo cosa riusciamo a fare Mannaggia la miseria Facciamo così Facciamo così E facciamo Vediamo se funziona Vai pecca Il pecca è arrivato Sì pecca Il domatore Un po' c'è arrivato Là sotto Ma niente di che Allora Proviamo di nuovo Il goblin Lui un po' di mano Lo sta sprecando Un po' di erisi Scusate Ok Vi dico i goblin Buono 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 Fatti si è trovato Un po' in difficoltà Per quanto riguarda Che ha sprecato Eh come ha rotto il cazzo Via ste frecce Vaffanculo Un po' principe Eh dai Che male Che male Che male Che male Che male Che male Porca troia E tosta Un mortaccio di pippo C'è manca veramente Una scureggia Per ieri Ah tu stavamo Tu stavamo andando Peccato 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 Giustamente la situazione Si sta complicando Ma anche perché Stiamo giocando comunque Una difficoltà molto Elevata Cioè non è da sottovalutare Una cosa del genere Vedi Mi ha rimesso di nuovo Dai Bam Ma ammazza Che sfiga Ammazza Che sfiga Ci ha massacrato Eppure una torre Gli avevo buttato A gioco Niente Un'altra sconfitta Meglio che ci fermiamo Perché qua il gioco Ci sta facendo perdere Tutte le partite Se non è il gioco Vabbè Sanno anche io Che sto sbagliando Tante cose Però Meno 30 coppie Questa l'abbiamo sentita 2.285 Comunque Mai direi mai ragazzi Allora Signori Questo video È giunto al termine Comunque Spero che vi sia piaciuto Lo stesso Ci stiamo provando Ragazzi Stiamo provando Mentre tantissimo Farò sicuramente Altri chest opening Porterò altri video Di crash royale Cercherò Adesso da solo Giocando un po' Così questi giorni Di riportarmi Almeno a 2950 coppie Poi farò Comunque il video Per cercare di arrivare In arena leggendaria Spero comunque Che questo video Sia piaciuto Mi raccomando Un bel po' In su ragazzi Se volete consigliarmi Un deck appunto Per vincere fino adesso Ma io penso Quello lì Questo qua ragazzi Secondo me È un deck Che può veramente Spaccare il culo Dovrò gestirmelo Meglio io Perché comunque Adesso Gli avversari sono tosti A meno che non provo A giocarmela un po' Con la scintilla Vediamo un po' Se riusciamo a fare qualcosa Comunque Vi lascio tutti i social In descrizione Come Instagram Pagina Facebook Lo shop online Il mio shop online Ragazzi Sempre tutto in descrizione Al prossimo appuntamento Ragazzi Mi raccomando Un bel like Arriviamo a 15.000 Bella signori